Grazie. Che cazzo è stato? Fallo star giù! Artiglieria militare, resta al riparo!
abbiamo seminati, credo. Lascialo stare. Calmo, Piccolo. Stiamo calmi. Tutto ok. Non sono i cattivi. Giù la pistola. Oh, amico, picchi forte. Stavo cercando di ucciderti. Già, anch'io credevo che fossi uno di loro. Poi ho visto te. Non l'avessi notato, non girano con i ragazzini. Sopravvive il più forte. Oh. Perdi sangue. Ah, non è niente. Mi chiamo Henry. E lui è Sam. Se ho capito bene, tu sei Joel. Ellie. In quanti siete? Sono tutti morti. Ehi, non lo sappiamo. Eravamo un bel po'. Qualcuno ha avuto la brillante idea di andare in città a cercare provviste. Gli stronzi ci hanno teso un'imboscata. E ci hanno dispersi. Stiamo cercando di uscire da questa merda. Possiamo darci una mano? Ellie. Roba tipo l'unione fa la forza. Ha ragione. Potremmo darci una mano. C'è un nascondiglio non lontano da qui. Meglio continuare a parlare lì. Ok, facci strada. Seguitemi. Scusa per la storia dell'arma. Non preoccuparti, anch'io avrei fatto lo stesso, probabilmente. Da dove vieni? Da Hartford. Davvero? Ho sentito che laggiù le cose non vanno bene. Sì, ce ne siamo andati perché l'esercito ha abbandonato l'area. Il posto sarà ridotto come questo ora. Facciamo attenzione, siamo vicini a uno dei loro posti di guardia. Bam.
aspettate, fate silenzio. Via dalle finestre. Andate. Merda, quel cazzo di camion ci tallona da quando siamo arrivati in questo... Sam, che cosa fai? Niente. Lascialo lì. Il mio zaino è praticamente vuoto. La regola sulle cose da prendere. Non pesa niente. La regola. Qual è? Prendiamo solo il necessario. Esatto. Ora andiamo. Quanto è lontano questo posto? Ci siamo quasi. Manca poco. Cosa hai trovato? Lì. Coprici le spalle. Comunque ci fosse quassù. Certo. Andato da un bel po'. Sam, dove sono? Resta gli con altri? Lei. Vogliamo okay. Fare un altro giro. Controlliamo se c'è altro. Va bene. Da un'occhiata laggiù. Io controllo questa zona. Controllo questa zona. Vai a vedere là. Dove sei, pezzo di merda? Prendiamolo! Pagherai per questo, stronzo! Lascialo andare! Lascialo andare! Ce l'abbiamo fatta! Non male, veterano. Avanti. Saliamo sul camion. Da questa parte. Ed è sicuro? Sono così vicini. Io sono l'unico ad avere la chiave, amico. E dove l'hai presa? Ne ho ammazzato uno. Tanto non gli serviva. Tutti di qua. È qui dietro. Allora, quanti anni hai? Io, 14. E tu, invece? Lo stesso. Hai 14 anni, eh? Quasi. Certo. Davvero? Eccoci. Benvenuti nel mio ufficio.
Da quanto tempo siete chiusi qui? Qualche giorno. Abbiamo un po' di cibo, però. Vieni. Mirtilli, ne abbiamo trovati un sacco. Ne vuoi un po'? No. Ehi, amico, rilassati. Siamo al sicuro qui. Non siete scappati, perché? Aspettavamo il momento giusto. E? Vieni. Dai un'occhiata qui. Guarda quei figli di puttana. Tutti i giorni si radunano lì sotto e sorvegliano quel dannato ponte. Ma di notte rimangono in pochi di guardia. Dobbiamo provarci dopo il tramonto. Una volta andati, proviamo a passare. Può funzionare. No, funzionerà. Funzionerà di certo. Aspetta, aspetta, ne ho un altro. Guarda, sono bravo. Aspetta! Ai! Oh. Ferita da un mirtillo, eh? Era da tanto tempo che Sam non rideva così. Lei non sembra molto preoccupata. Dove stavate andando? Ho sentito che le luci hanno la base verso ovest. Ci uniremo a loro. Già. È divertente? È solo che ultimamente sembra che tutti facciano affidamento sulle luci. Già, magari c'è un motivo. Quindi non sai dove siano e lo stai trascinando per tutto il paese per trovarli. Sai che ti dico? Io mi preoccupo di mio fratello e tu della ragazzina. Tranquilla. Anche noi stiamo cercando le luci. Noi siamo qui. C'è una stazione radio militare abbandonata, subito fuori città. I sopravvissuti del nostro gruppo si incontreranno qui domani. Tu e lei potete venire con noi. Partiamo stanotte. Allora faremo meglio a riposare. Dice che è ora di andare. Ci muoveremo in fretta, ok? Quindi tu resti attaccato a me come colla. Come colla? Come colla. Capito. Bene, bene. Ok. Pronti? Sì. Ok. Bene, stiamo vicini, ok? Ci hai già provato? Sì. Rassicurante. Rilassati, vecchio. Spero che tu conosca la strada.